Ehi, mare, sogno cambiato finché una volta che mi stai gustando una Sprite, perché a mia mare sogno come attuccio, a mia mi piace la Sprite e mi specchio tutto, però sogno onesto, quando mi telefoni e fai un bel numero sei immenso, sei grandioso, hai una miglia casetta di fuori, mare, quando decidi di chiamarmi e fai un bel numero sei qualcosa di grandioso, di divino, te lo giuro, metti in mezzo, non c'è sto a fare, metti in mezzo, sogno io, io con un pulizio che andano. Overti in mezzo, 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 merda, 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 casi tu, overti in mezzo, overti in mezzo, overti in mezzo, overti in mezzo, merda, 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 Grazie a tutti.